Welcome to our world Bella ragazzi e ben ritrovati nel mio canale di Cura93 Se non sbaglio mi ero un pochettino interrotto sul gameplay di State of Decay Però questa volta ho deciso di riprendere nuovamente un pochettino la serie Visto che mi ero fermato se non ricordo male Quando i militari mi hanno cacciato via dalla casa Comunque sia riprendiamo un pochettino il gioco Vediamo, adesso non mi ricordo bene a che punto siamo Se non sbaglio siamo tornati nella casa Io clicco a continuo Vediamo un pochettino dove ci troviamo E ovviamente proseguiamo un pochettino il gioco Eccoci nel gioco E siamo di nuovo sempre nella casa Ovviamente incomincia sempre a laggarmi il gioco Non so perché Faccia sempre così Vedete che sta un po' laggando Facciamoli caricare il mondo Ok caricato Perfetto sembra il mondo di Minecraft Adesso non mi ricordo i tasti Ok perfetto Sempre lb per correre Ok Allora Se non c'è qui Vedete questo qua Quindi continuiamo Prendiamoci la macchina Andiamo un pochettino avanti Vediamo un pochettino Se riusciamo a Devo se non ricordo male Con i zombetti Schifo E tranquilli ragazzi Tranquilli Non inseguitemi Perché veramente io non vi voglio dietro Raga Dobbiamo andare qui Se non sbaglio Avete quella faccetta verde Che c'è giù a sinistra ragazzi Devo seguire quella faccetta verde Andare velocemente In quel punto Perché Ovviamente le macchine In mezzo ai coglioni Anche qui Ma noi passiamo da qui Passiamo dalla natura Perché C'è la mente Vai Che schifo Che schifo Dai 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 Mi C'è ragazzi Quanto arranca la Passat Non voglio fare pubblicità occulta Alla Volkswagen Ma veramente Questa macchina Sembra la Volkswagen Passat Qui ci sono Cimitero Magari ragazzi Non è rimasto Ma dai Ah ok Pensavo I cespuglietti fossero fortificati A tipo quelli di Forza Horizon Ragazzi Non so se ci Dai raga Dai Vai C***o Dai Fai schifo Scappa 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 Grandissimo Ovviamente io ragazzi Mi devo Arrangiare Perché Non so neanche come salirci Io provo da qui Non ce la faccio Che bella Cavolo ragazzi Il frontale fantastico Di questa macchina Che dire Andiamo avanti Se riusciamo a rimetterci in carreggiata Perché Ah eccola qui La carreggiata Oh le coglioni Zombetti di merda Allora Dobbiamo andare in questa stradina E pieno di zombie Raga Io li schiaccio Li faccio diventare Zuppetta Raga Quindi La frecciata Lì a destra Io provo ad andare dritto E poi Magari Un'orda Ragazzi Un'orda La schiacciamo ragazzi La schiacciamo Dai In velocità In velocità Mamma mia Ovviamente devo fare il giro lungo Perché Come potete vedere È tipo una Gara di horizon Per arrivare Sino al punto di destinazione Di Dove dobbiamo arrivare Allora Qui c'è un Silos Chi è quello Chi è quello Là in strada Dai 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 Bella sta casa Ragazzi Bellissima Ok Filmato Parte dai Ragazzi abbiamo capito Che questo tipo È molto amichevole Ci vuole Già morto Non so perché Perché sia così Incazzato Io veramente Non me ne frega un cazzo Questo qua vuole una mano Invece Sera più gentile Proviamoci A stare con lui Noi in modo Dobbiamo creare La difesa dei punti giusti Va bene Sì Dai muoviti Si può costruire barriere Vediamo combattere con loro Da una stanza all'altra Ok Perfetto Ehm Boh Proviamo a chiudere Ragazzi Continua a chiudere le case E io continuo a chiudere le finestre Anche il tipo Si mette a chiudere le finestre Quindi È molto gentile Ti conviene Ragazzi No bello Quindi muoviamoci Tieni per il suo ricordo Se non riusciamo È molto forte Dovrebbe creare Delle bombe incendiere Discrette Addirittura Anche le bombe incendiere Raga Allora Dobbiamo muoverci Dobbiamo mettere Ecco l'ultimo Sto facendo due Dai quanto cazzo sei lento Zio Te lo faccio io Quello è coglione Ci metto due secondi Io raga Allora Gli zombie Non sappiamo da dove arrivano Allora Vediamo un pochino Dove sono Perché non vedo un cazzo Raga Ah ok Li vediamo Li vedete lì Qui Eccoli qui Eh ragazzi Quanto cazzo Sono veloci Sono imbestialiti raga Ah sembra Ah loro giocano Ah sta raga Arrivati tu Oh raga io non so come Si metta Ah sono già ragazzi Senza munizioni Bello questo giochino Lui continua a riparare No zombie Vai attaccalo Bello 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 Dai ripara Stronzo Muoviti Che palle ragazzi Quanti cazzo Siete Io provo a uscire Dai Oh si aiutami Aiutami però Sei inutile in questo momento Vai ripara Bravo Ancora Ancora Dai No raga io esco Perché veramente Ecco qui Ecco qui Faccio la puttanata raga Poi le coglioni Grande Allora riforniamoci Chiudi la porta Stronzo Grande Allora andiamo Ripara un pochettino Finita Stato di Inghia Perché Non siamo Un ragazzo Mi ha sempre stato Un ciccione Buona a nulla Ah ragazzi Forse Dov'è Dov'è No ecco E' questo ragazzi E' questo ragazzi E' questo ragazzi E' questo ragazzi E' quanto cazzo è forte raga Guardate quanto ciccione ragazzi Guardate quanto ciccione No Grande Bravo Grandissimo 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 Dai Dai Grande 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 Menta dentro Menta dentro Menta dentro Ma che problemi hai Ma che problemi hai Tu sei un deficiente zio Uno Uno Mamma mia ragazzi Il balletto L'irlandese L'irlandese Chiudi veloce Grandissimo E' questo Dai Rotto le palle Oh Ripara ripara Dai dai Ragazzi se vedete L'in fondo c'è un ordacca Cazzo Dai Ripariamo Grandissimo Dai Chiudi anche questa Ok Adesso andiamo qui Ovviamente i ragazzi Sono inutili Quelli di su Cioè i due compagni Che abbiamo Veramente Scarsissimi Dai ragazzi Ma lorda sta venendo a noi Siete veramente inutili Raga Ci credo Bello Bello Vabbè Ragazzi io non so che cazzo Sta colpendo Quelle coglioni Però veramente La tristezza Non fanno un cazzo Questi stronti Sono veramente inutili E lorda continua Avvicinarsi Ragazzi Sono veramente tanti O mori Neanche ci pensa Ok lorda ha girato Per fortuna Niente Raga niente Io continuo a riparare Le barricate Perché Veramente Non so più che fare Lorda ovviamente Se se ne va via Ci fa un piacere Io vado La mia macchina Lì giù Doveveve sticidare Da qui sotto Io ovviamente Concentrare sto stronto Perché si sta incazzando Ed è Da che ce la fai Ragazzi Si direziona attraverso di noi Questa cazzo di lorda Porco cane Ma ci incurano Ragazzi Ne arrivano talmente tanti Allora Più o meno Tanco Ma vaffanculo Oh grande Dai andatevene via Orda Allora Dai E colpi Ragazzi Ma guardetelo anche voi Onda Di zorbi Allertata Madda Ma stiamo scherzando Ma ragazzi Ma che cazzata È sto gioco Dal nulla Dal nulla Raga Dal nulla Ma dai Ma stiamo scherzando Ma stiamo Zio ma che cazzò Ripare Attacca questi stronzi Sì ragazzi Non ci spacca nel culo Non avete capito Io vorrei uscire A provare a investirli Ma C'è un momento Io provo a salire E questo Già Ma vaffanculo Onda di zorbi No Raga Non si faccia la porta Ma no Ma siete scarsi Siete proprio inutili Dai E mollatemi Cozzo No Non ci credo Raga Non ci credo Che schifo Dai Ma stiamo scherzando Il movimento è veramente uno schifo Morito bd Inizio Mori grandissimo Continua Ok ragazzi Abbiamo fatto a mezz'orda Distrutta Questo Un altro Raga Un altro Cazzo Pro portarmelo via Ragazzi Pro portarmelo via Lui mi dà una manata Raga Super forte Ragazzi Scappiamo Scappiamo veloce Andamocene via Ah lo zombie rimane lì Perfetto Perfetto Super zombie Io vorrei prendere il taxi Perché questa macchina È veramente Mezza distrutta Lui sta morendo Che schifo Questa macchina Ragazzi Che schifo Ragazzi Che schifo Stiamo scherzando Ragazzi Non cammina Oh ragazzi No raga Guardate Non ci credo Che schifo Di macchina Ragazzi Mi sa ragazzi Lo zombie ciccione Si sta incazzando Almeno questa cammina Ragazzi Io ci provo ad andare addosso Con il ciccione Di merda Grande Da Ma ti incazino anche a te Macchina di merda Andiamo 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 Eh Raga ma Ma si smollicciano le macchine Ragazzi Oh No dai Ragazzi Veramente Ma stiamo scherzando Ma stiamo scherzando Guardate Ho per me Lo stanno No raga Sta prendo fuoco Dai vai via Cazzo Poi il ciccione Ci segue Che poi il ciccione Ci segue Sei sul taxi Allora Scappa via Ovviamente Ah bello Ragazzi Non so se l'avete visto Ma se Bello Bello Senza ruota Davanti Bello Il ciccione Guardatelo E noi prendiamo velocità Raga Prendiamo velocità Bello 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 Ragazzi Voi torna l'area di me Do Ma stiamo scherzando Raga ma Stiamo scherzando Siamo un ciccione Dietro Che ci spaccava il culo Io posso solo allontanarlo Raga Sto punto Non so che cosa fare Non so come Come resistere A questo coglione E siamo Scusate un attimo Cioè Ragazzi Siamo durando Che veramente Tanto grandissimo Ha finito il video Grandissimo E c'è finito La missione Veramente Grazie al cielo Bello Allora Dobbiamo uccidere Sto ragazzo Ok L'abbiamo tagliato la testa Perché Sennò Si trasforma in zombie Ragazzi Non so se vi ricorda qualcosa Da questo Perché mi ricorda tanto Di Ma The Walking Dead Sarà Raga Sarà A me ricorda tanto The Walking Dead Poi non so voi Io sinceramente So che questo È The Walking Dead Adesso Non ho troppo Cosa ho visto Villa in qualche parte Allora Spero che Ciccine Sia scomparso Ok Ok Allora No zio Mi serve Devo andarmene via di qui Più che altro Minza ragazzi Il ciccione Ragazzi io non posso andarmene via di qui Comunque sia Il ciccione Mi vuole tanto bene Come sempre Sei innamorato di me raga Quindi Boh Provare Dai corri Corri Grande Corri Allora Chiudiamo qui Di nuovo Mi serve una mano Zio Certo che mi serve una mano Se magari mi ripagano Mi inzi Mi sono gelato ragazzi Pensavo fosse quel ciccione di merda Invece non è Allora Chiudiamo qui un po' Zombie che Li vedete ragazzi Zombie che stanno correndo giù Comunque sia Tra le finestre Comunque si chiude un pochettino le finestre Provo A riparare tutto Non so cosa devo fare in questo momento Ok Grazie per le coordinate Mandami le coordinate Però fammi un bel piacere Allora Non mi fa neanche mettere il menu raga Bello Non mi fa neanche Ok Ok Ecco qui il menu Allora Questo Y Ok Allora E' un po' stanco il mio giocatore Quindi che dire Io non so che cosa fare Ovviamente Sono senza munizioni Giustamente Perché Devo cercarmale Ragazzi quindi farò un Giocare un pochettino anche da solo Perché devo veramente trovare delle munizioni Altrimenti qui mi spaccano i culi Zombie Che dire raga Spero che il video vi sia piaciuto Spero che i ciccioli ci abbiano fatto compagnia Ci sono due ragazzi Ce n'è ancora uno fuori lì Che ci aspetta Ci vuole Inchiappettare alla grande Da Cura93 è tutto Ovviamente Io mi ho loccoso il video Perché altrimenti qui Finisce dopo domani Da Cura93 è tutto Ci vediamo alla prossima Ciao raga Ciao raga Ciao raga Ciao raga